Passate chi ricorda di sorpresa Diamo un'occhiata a questo quadrato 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 Sono a un punto dall'abito Sto controllando i tintori Sto stile laggiù Sono sottotiro Un'occhiata a questo quadrato Oh, oh, stanno per vincere loro Andiamo da questa parte Andiamo da questa parte Andiamo da questa parte Andiamo da questa parte Un'occhiata a questo quadrato Un'occhiata a questo quadrato Un'occhiata a questo quadrato Un'occhiata a questo quadrato Un'acchiata a questo quadrato E' un'occhiata a questo quadrato Andiamo da questa parte Un'occhiata a questo quadrato Ricarico 3 3 La vittoria vicina I dei sono con voi Ah, ecco qui, così posso dire ciao ai nemici. Perdere non è divertente, è per questo che non perdo mai. Uso il raffino. Sto controllando l'aria. Sto ricaricando gli scudi. Sto controllando l'aria. Sto controllando l'aria. Ok, ok. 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 Ok, ok.